Buona cena ragazzi, buona cena a tutti, con panozzo da casa, formaggio, stasera due ovette, due vicette, un'anzalaterra, con due pelle. Evviva la vita, evviva la vita! Buona cena a tutti, quale avete fatto? Io stasera sono in ritardo, uovo fritto e tiradito. Buona cena a tutti ragazzi! Del Natalario! Perché mettiamo un bicchiere e due di vino? E la serata può cominciare. Ragazzi, buona serata a tutte, alla prossima! Ma che è una notte fatta, come vuoi! Internazionale! Giallo paglierino e si beve in un torsino! Buonanotte! Andiamo! Grazie.